lezione lecce lezione lecce lezione lecce lecce lezione lecce lecce essere vara, essere, vara, essere, vara, essere, vara, città, be, città, be, città, be, amico, ven, amico, ven, amico, ven, a partire dal, fra, a partire dal, fra, a partire dal, fra, a partire dal, fra, bene, flink, bene, flink, bene, flink, ciao, oire, ciao, ciao,etch out, chain, a partire dal, fra, a partire dal, fra, a partire dal, subscribe, come i'o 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 io iai io iai lezione lex lezione lex essere vara essere vara città bi amico ven amico ven a partire dal fra a partire dal fra bene flink bene flink ciao hallo ciao hallo qui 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 come hvordan come hvordan io Io Nel I Nel Nel I Nel I Introdurre Introdusera Introdurre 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 inducera Permettere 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 L'ho Permettere Lo simpatico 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 parco porchera parco porchera parco porchera Parco Giocare Spilla Scienza Vitenskap Scienza Vitenskap Videri Se Videri Se Videri Se Videri Se Grazie Takke Grazie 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 Takke A Til A Til A Til A Til Nel I Nel I Introdurre Introdusera Introdurre Introdusera Permettere Lo Permettere Lo Simpatico Simpatico Hyglie Simpatico Hyglie Parco Parkera Parko Parkera Giocare Spilla Giocare Spilla Tjense Difkur Normale Tjense Eh Tjene Erik su opp su opp su opp su opp caldo varm caldo varm caldo varm caldo varm noi vi noi vi noi vi noi vi benvenuto velkommen benvenuto velkommen benvenuto velkommen benvenuto velkommen tu du tu du tu du du fratello brur fratello brur fratello brur fratello brur dai un'occhiata chrysov dai un'occhiata chrysov dai un'occhiata chrysov dai un'occhiata chrysov classe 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 venire Venire Scusa Unsyllning Scusa Unsyllning Scusa Unsyllning Scusa Unsyllning Su Opp Su Opp Kaldo Varm Kaldo Varm Noi Vi Noi Vi Benvenuto Velkommen Benvenuto Velkommen Tu Du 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 Fratello Bror Fratello Bror Dai Dai un'occhiata Chris Of Dai un'occhiata Chris Of Classe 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 Venire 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 Komma Scusa Unsyllning Scusa Unsyllning Perre Til Perre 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 Til Perre Til Ascolt Her lutta, ascolta mezzo, metten mattina madre perdere goglipov tutti alla tutti alla tutti alla tutti alla mestizza maicel mestizza maicel mestizza maicel e o e o e e o o avere o ascolta lutta ascolta lutta mezzo mitten mezzo mitten mattina morn mattina morn madre mur mur madre mur perdere goglipov perdere goglipov tutti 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 alla tutti me stessa maicel me stessa maicel e o e o nomi nome naven nome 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 nuovl ni nuovl ni nuovl NÌ Nuovo NÌ Immaginare Forestile dai Immaginare Forestile dai Immaginare Forestile dai Immaginare Forestile dai Macchina Moshin Macchina Moshin Mokkina Moshin Mokkina Moshin Buko Høll Buko Høll Buko Høll Buko Høll Solido Fast Solido Fast Solido Fast Solido Fast Vestito Sjula Vestito Sjula Vestito Sjula Vestito Sjula Artista Kunstner Artista Kunstner Artista Kunstner Artista Kunstner Avanti Fremover Avanti Fremover Avanti Fremover Avanti Fremover Segreto Femmele Segreto Femmele Segreto Femmele Segreto Femmele Nome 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 Nuovo Ni Nuovo Ni Immaginare Forestil dai Immaginare Forestil dai Macchina Machine Macchina Machine Bucco Hull Bucco Hull Solido Fast Solido Fast Vestito Kjola Vestito Kjola Artista Kunstner Artista Kunstner Avanti Avanti Fremover Avanti Fremover Segreto Hemmele Segreto Hemmele Sottrarre Krekifro Sottrarre Krekifro Sottrarre Krekifro Sottrarre Krekifro Impiegato Kunturist Impiegato Kunturist Impiegato Kunturist Impiegato Kunturist Grande Stur Grande Stur Z Grande Stor Friggere Partire Permission Partire Permission Partire Permission Parite VEG Parite VEG Parite VEG Parite VEG Nessuno Ingen Ingen Nessuno Ingen Nessuno Ingen Inventare Finlop Inventare Finlop Inventare Finlop inventare finop popolare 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 semplice enkel semplice enkel semplice enkel semplice enkel sottrarre trecchifro sottrarre trecchifro impiegato contorist impiegato contorist grande stor grande stor friggere stecchia friggere stecchia partire permission partire permission parete weg parete weg nessuno ingen nessuno ingen inventare finop inventare finop popolare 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 semplice enkel semplice enkel casco jelm casco jelm casco jelm casco jelm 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 Reserva Sopra Ovenfor Sopra Ovenfor Sopra Ovenfor Opinione Mening Opinione Opinione Meaning Essere d'accordo Blienia Essere d'accordo Blienia Essere d'accordo Blienia Essere d'accordo Blienia Violento Voldli Violento Voldli Violento Voldli Voldli Combattimento Schloss Combattimento Schloss Combattimento Schloss Combattimento Schloss Posto Sted Posto Sted Posto Sted Posto Sted Fuoco Brann Fuoco Brann Fuoco Brann Fuoco Brann Casco Hielm Casco Hielm Rilassare Slappe av Rilassare Slappe av Skarta Reserva Skarta Reserva Sopra Ovenfor Sopra Ovenfor Opinione Mening Opinione Mening Essere d'accordo Bli enia Essere d'accordo Bli enia Violento Voldli Violento Voldli Combattimento Schloss Combattimento Schloss Posto Sted Posto Sted Fuoco Brann Fuoco Brann Orgoglio Stolte Orgoglioso Stolte Orgoglioso Stolte Orgoglioso Stolte Cavallo Hest Cavallo Hest Cavallo Hest Cavallo Hest Cavallo Hest Bibliotec Diffenze Bliotek Diffenze Diffenze Bliotek Diffenze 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 Forskjell Nulla Nulla Vå som helst Nulla Vå som helst Nulla Nulla Vå som helst Volontario Frivili Volontario Frivili Volontario Frivili Volontario Frivili Stupefacente Fantostisk Stupefacente Fantostisk Stupefacente Fantostisk Stupefacente fantastisch riga rad riga rad riga rad riga rad costruzione beginning costruzione beginning costruzione beginning costruzione beginning sussurro visca sussurro visca sussurro visca sussurro visca orgoglioso stolt orgoglioso stolt cavallo höst cavallo höst biblioteca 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 differenza forskjell differenza forskjell nulla va som helst nulla va som helst volontario volontario frivili volontario frivili stupefacente fantastisch stupefacente fantastisch riga rad rad riga rad costruzione beginning costruzione beginning sussurro visca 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 ancora fortsatt ancora fortsatt ancora fortsatt ancora fortsatt attività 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 Informazione Grafico Diagram Grafico Diagram Grafico Diagram Salutare Sun Salutare Sun Salutare Sun Salutare Difficile, vanskele. Difficile, vanskele. Pasto, malted. Pasto, malted. Rifiuto, of fall. Rifiuto, of fall. Fresco, fasch. Fresco, fasch. Fresco, fasch. Ancora, fortsatt. Aktività, aktivitet. Informazione, informazione. Informazione, grafico. Diagram. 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 Salutare. Sunn. Salutare. Sunn. Secchio. Botta. Secchio. Botta. Difficile, vanskele. Difficile, vanskele. Pasto. Maltid. Pasto. Maltid. Rifiuto. Rifiuto. Avfall. Rifiuto. Avfall. Fresco. Fasch. Fresco. Fasch. Cura. Omsorg. Cura. Omsorg. Cura. Omsorg. Ambiente. Milio. Ambiente. Milio. Ambiente. Milio. Ambiente. Milio. Eccellente. Utmarket. Eccellente. Utmarket. Eccellente. Utmarket. inquinare. Foruranza. inquinare foruranza, inquinare foruranza, inquinare foruranza, vincere, vinda, vincere, vinda, vincere, vinda, salute. Felsa, salute, Felsa, salute, Felsa, principale, Uv, principale, Uv, principale, Uv, principale, Uv. Ingegnere, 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 Ingegnere. Pilota. Pilot. Attore. Scuspiller. Attore. Scuspiller. Attore. Scuspiller. Attore. Scuspiller. Kura. Omsorg. Kura. Omsorg. Ambiente. Miljø. Ambiente. Miljø. Eccellente. Utmarket. Eccellente. Utmarket. Inquinare. Foruranza. Foruranza. Inquinare. Foruranza. Vincere. Vinda. Vincere. Vinda. Salute. Felsa. Salute. Felsa. Principale. Felsa. Hufa. Principale. Hufa. Ingegnere. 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 Pilota. Pilot. Pilota. Pilot. Attore Scuospiller Scienziato Forsker Angelo Engel Angelo Engel Angelo Engel Angelo Engel Esempio Example Esempio Example Esempio Example Esempio Example soldato soldat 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 futuro, framtid natura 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 pianta amleg pianta amleg pianta amleg pianta amleg rispetto respekt rispetto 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 selvaggio vil selvaggio vil bil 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 bilet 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 scienziato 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 forscher angelo engel angelo engel esempio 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 soldato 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 soldat futuro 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 Natura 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 Pianta Amleg Pianta Amleg Rispetto Respekt Rispetto Respekt Selvaggio Vill Selvaggio Vill Biglietto Billet Biglietto Billet Maglietta Te scutta Maglietta Te scutta Maglietta Te scutta Maglietta Te scutta Taglietto Stolse Taglietto Stolse Taglietto Stolse Taglietto Stolse Bottegajo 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 plastica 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 plast a riciclare recirculare a riciclare recirculare a riciclare recirculare recirculare qualche volta noen ganger qualche volta noen ganger generalmente som oftest generalmente som oftest generalmente som oftest passato furbi passato furbi passato furbi Passato Forbi Uomo d'affari Forretningsmann Uomo d'affari Direttore Regissør Direttore Regissør Direttore Regissør Direttore Regissør Maglietta Te-skjorta Maglietta Te-skjorta Taglia Stolse Taglia Stolse Bottegaio Butikajer Bottegaio Butikajer Plastica Plast Plastica Plast Reciclare Recirculare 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 Qualche volta Noen ganger Noen ganger Noen ganger Generalmente Som oftest Generalmente Som oftest Passato Forbi Forbi Passato Forbi Uomo d'affari Forretningsmann Uomo d'affari Forretningsmann Direttore Regissør Direttore Regissør Combattente Jagerfly Combattente Jagerfly Combattente Programmerer Programmatore Programmerer Avvocato Advocat Avvocato Advocat Avvocato Avvocat Centro commerciale Shopper center Centro commerciale Shopper center Centro commerciale Centro commerciale Shopper center Internet Internet Klicke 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 Clic. Ciotola. Bolla. Ciotola. Bolla. Ciotola. Bolla. Ciotola. Bolla. Ridere. Lotter. Ridere. Lotter. Ridere. Lotter. Ridere. Lotter. Signore. Her. Signore. Her. Signore. Her. Signore. Her. Sapone. Soppa. Sapone. Soppa. Sapone. Soppa. Sapone. Soppa. Combattente. Jagerfly. Combattente. Jagerfly. Programmatore. Programmatore. Programmerer. Programmatore. Programmerer. Avvocato. Advocat. Avvocato. Advocat. Centro commerciale. Centro commerciale. Kjopata. Soppa. Internet. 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 Klik. Klikk. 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 Ciotole. Bolla. Ciotole. Bolla. Ridere. lotter ridere lotter signore her signore her sapone soppa sapone soppa torta cocchia torta cocchia torta cocchia torta cocchia gettare costa gettare costa gettare costa gettare costa piangere grotta piangere grotta piangere grotta piangere grotta rumore Rumore Dio Gud Diligente Flitti Tempo meteorologico Var Tempo meteorologico Var Tempo meteorologico Var Tempo meteorologico Var Animale Dir Animale Dir Animale Dir Animale Dir NUVOLOSO NEBBIA Tocchia Torta Cocchia Torta Cocchia Gettare Costa Gettare Costa Piangere Grotta Piangere Grotta Rumore Broch Rumore Broch Dio Good Dio Good Diligente Slitty Tempo Meteorologico Var Tempo Meteorologico Var Animale Animale Dyr Animale Dyr Nuvoloso Schiet Nuvoloso Schiet Nebbia Tocca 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 Banana Banan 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 bonon, coraggioso, mood coraggioso, mood coraggioso, mood coraggioso, mood intelligente, flink intelligente, flink intelligente, flink intelligente flink fortunato elde fortunato elde fortunato elde fortunato elde asciutto torki asciutto torka asciutto torkia asciutto torka nebbioso tochi ta nebbioso toch i ta nebbioso toch i ta Nebbioso Toccheta Soleggiato Sulfilt Soleggiato Sulfilt Soleggiato Sulfilt Soleggiato Sulfilt Viaggio Raisa Viaggio Raisa Viaggio Raisa Viaggio Raisa Presto Rosch Presto Rosch Presto Rosch Presto Rosch Pupazzo di neve Snowman Pupazzo di neve Snowman Pupazzo di neve Snowman Pupazzo di neve Snowman Banana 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 Coraggioso Mude Mude Coraggioso Mude Intelligente Flank Intelligente Flank Fortunato Helde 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 Asciutto Turchia Asciutto Turchia Nebbioso Turchia metà Turchia Soleggiato geo Nosso Solleggiato Sulfilt Soleggiato Veгиose Solleggiato enfrento Soyne Sulfelt Rask Tupazzo di neve Snőmann Tupazzo di neve Snőmann Temperatura Temperatur Temperatura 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 Temperatur Diventare Blytill Diventare Blytill Diventare Blytill Diventare Blytill Credere True Credere True Credere True Credere True Calendario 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 Ciclo Ciclus Ciclo Ciclus Ciclo Ciclus Ciclo Ciclus Onesto Ale Onesto Ale Onesto Ale Onesto Ale La minestra Suppa La minestra Suppa La minestra Suppa La minestra Suppa Cameriere Kellner Cameriere Kellner Cameriere Kellner Cameriere Kellner Classico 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 LUCI DEL SOLE SOLSKIN LUCI DEL SOLE SOLSKIN LUCI DEL SOLE SOLSKIN LUCI DEL SOLE SOLSKIN TEMPERATURA TEMPERATUR TEMPERATURA TEMPERATUR DIVENTARE BLY TILL DIVENTARE BLY TILL CREDERE TRUE CREDERE TRUE CALENDARIO CALENDAR CALENDARIO CALENDAR CICLO CICLUS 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 ONESTO ALE ONESTO ALE LA MINESTRA SUPPER LA MINESTRA SUPPER CAMERIERE KELNER CAMERIERE KELNER CLASSICO CLOSSISK CLASSICO CLOSSISK LUCI DEL SOLE SULSKIN LUCI DEL SOLE SULSKIN FORTUNA FLOX FORTUNA FLOX FORTUNA FLOX FORTUNA FLOX CORRIDORE LÖPER CORRIDORE LÖPER CORRIDORE LÖPER CORRIDORE LÖPER PIOVOSO RAIN PIOVOSO RAIN PIOVOSO RAIN PIOVOSO RAIN FAVOLA FAVOL FAVOLA FAVOL FAVOLA FAVOL FAVOLA FAVOL BELLO HALE BELLO HALE BELLO HALE bello, hale, nato, föt, nato, föt, nato, föt, nato, föt, tredici, fötten, tredici, fötten, tredici, fötten, tredici, fötten, drago, droga, drago, droga, drago, droga, drago, droga, la neve, snø, la neve, snø, la neve, snø, la neve, snø, messaggio, budskap, messaggio, budskap, messaggio, budskap, fortuna, flux, fortuna, flux, corridore, løper, corridore, løper, pjovoso, rain, pjovoso, rain, favola, fabel, favola, fabel, bello, hale, bello, hale, nato, föt, nato, föt, tredici, fötten, tredici, fötten, drago, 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 la neve, snø, la neve, snø, messaggio, budskap, messaggio, budskap, luna, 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 pericoloso, fole, pericoloso, fole, pericoloso, fole, pericoloso, fole, vacanza, feria, vacanza, feria, vacanza, feria, vacanza, feria, riso, ris, ris, riso, ris, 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 incontro Invitare Ragionare Grunde Ragionare Grunde Ragionare Grunde Ragionare Grunde Come Som Come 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 Sjæljere Välge Sjæljere Välge Sjæljere Välge Sjæljere Välge Tenere Holde Tenere holla, tenere, holla, tenere, holla, luna, mona, luna, mona, pericoloso, fole, pericoloso, fole, vacanza, feria, vacanza, feria, riso, ris, ris, incontro, comp, incontro, comp, invitare, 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 ragionare, gruntel, ragionare, gruntel, komme, som, komme, som, skjellere, velge, skjellere, velge, tenere, holla, tenere, holla, fritta, sinodai, fritta, sinodai, fritta, sinodai, fritta, sinodai, api, bea, api, bea, api, bea, maschio, mom, maschio, mom, maschio, mom, maschio, mom raccogliere some le in raccogliere some le in raccogliere some le in raccogliere some le in Alimentazione. Motta. Alimentazione. Motta. Alimentazione. Motta. Alimentazione. Motta. Insetto. Insect. Insetto. Insect. Insect. Insetto. Insect Capitale Who would start? Capitale Who would start? Capitale Who would start? Capitale Who would start? Quartiere District Quartiere District Quartiere district, quartiere, district, bruciare, brn, bruciare, brn, bruciare, brn, bruciare, brn, dipingere, mauling, dipingere, mauling, dipingere, mauling, fretta, sinodai, fretta, sinodai, ape, bia, ape, bia, maschio, mom, maschio, mom, raccogliere, somle in, raccogliere, somle in, alimentazione, morta, alimentazione, morta, insetto, insect, insetto, insect, capitale, huvedstad, capitale, huvedstad, quartiere, district, quartiere, district, bruciare, brn, bruciare, brn, dipingere, mauling, dipingere, mauling, obiettivo, maul, obiettivo, maul, obiettivo, maul, ketat acordele, chiesa, šilke, kiesa, shylke, ricorda, huske, ricorda, huske, ricorda, huske, Ricorda. Huschia. Luminosa. Lys. Luminosa. Lys. Luminosa. Lys. Buio. Merc. Buio. Merc. Buio. Merc. Buio. Merc. Sciare. Stopo sci. Sciare. Stopo sci. Sciare. Stopo sci. Sciare. Stopo sci. Dimenticare. Glamma. Dimenticare. Glamma. Dimenticare. Glamma. Dimenticare. Glamma. Regina. Dronning. Regina. Dronning. Regina. Dronning. Regina. Dronning. Capo. Capo. Leder. Capo. Leder. Capo. Leder. Leder. Rettangolo. Rettangelo. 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 Objektivo. Mål. Objektivo. Mål. Chiesa. Circa. Chiesa. Circa. Ricorda. Huskia. Ricorda. Huskia. Luminosa. Lys. Luminosa. Lys. Buio. Mörk. Buio. Mörk. Sciare. Stopposi. Sciare. Stopposi. Dimenticare. Glamma. Dimenticare. Glamma. Regina. Dronning. Regina. Dronning. Capo. Leder. Capo. Leder. Rettangolo. Rektangelo. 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 Tomba. Grav. Tomba. Grav. Tomba. Grav. Tomba. Grav. Tacchino. Turcia. Tacchino. Turcia. Tacchino. Turcia. Tacchino. Turcia. Un altro. un altro mais con mais con mais con mais con miele homing miele homing bloccare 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 posare lega posare lega posare lega posare lega costruire big costruire big costruire big marrone brun marrone brun marrone brun chiaro clor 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 un altro mais miele bloccare posare costruire marrone marrone notte notte famoso brumpt famoso brumpt famoso brumpt sinistra venstra sinistra venstra sinistra venstra sinistra dritto dritto rett dritto rett dritto rett ufficio kontur ufficio kontur ufficio kontur ufficio kontur durante unture durante durante undur durante undur Lontano. Butta. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Il giro. Suggerire. Foroslo. Suggerire. Foroslo. Suggerire. Foroslo. Notte. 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 Famoso. Brumpte. Famoso. Brumpte. Sinistra. Venstra. Sinistra. Venstra. Dritto. Rett. Dritto. Rett. Ufficio. Kontur. Ufficio. Kontur. Durante. Under. Durante. Under. Lontano. Butta. Lontano. Butta. Nelle vicinanze. Narhatten. Nelle vicinanze. Narhatten. Il giro. Run. Suggerire. Foroslo. Suggerire. Foroslo. Mentre. Samtidisom. Mentre. Samtidisom. Mentre. Impressionare. Imponera. Impressionare. Imponera. Cartolina. Postcort. Cartolina. Postcort. Cartolina. Postcort. Eri. Ferrovia. Järnbane. Ferrovia. Järnbane. Mostrare. Viso fram. Mostrare. Viso fram. Mostrare. Viso fram. Sentire. Fölle. Sentire. Senti re Senti re Senti re Ce Alla rea da Ce Alla rea da Ce Alla rea da Alla rea da Passaggio Pasra Passaggio Passera Passaggio Passera Passaggio Passera Esame Examen Esame Examen Esame Examen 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 Povero Fattia Povero Fattia Povero Fattia Povero Fattia Mentre Mentre Samtidisom Mentre Samtidisom Impressionare Imponere Impressionare Imponere Cartolina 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 Postcourt Ferrovia Jernbana Ferrovia Jernbana Mostrare Vise fram Mostrare Vise fram Sentire Føle Sentire Føle Già Allerede Già Allerede Passaggio Passere Passaggio Passere Esame Esamen Esame Esamen Povero Fattia Povero Fattia Presto Tili Presto Tili Presto Tili Presto Tili Itinerario Ruta Itinerario Ruta Itinerario Ruta Itinerario Ruta Perché Fodì Perchè Fodì Perchè Fodì Perchè Fodì Asia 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 scoprire optaghe scoprire optaghe scoprire optaghe scoprire optaghe cuore yatta isola lei isola lei isola lei isola lei isola lei storico historisk posta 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 post post posta post veloce rosk veloce rosk veloce rosk veloce rosk presto ctile presto ctile itinerario ruta itinerario ruta asia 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 scoprire optaghe scoprire optaghe cuore asia scoprire optaghe scoprire optaghe scoprire haltaghe scoprire optaghe scoprire optaghe scoprire optaghe scophakhe ovoctabi sonnitinata asia scoprire optaghe scoprire optaghe sarb infrastructure cartaghe получилось topaghePP assia scoprire optaghe ceck场 Teachers garbaghe scoprire optaghe putaghe purkom veloce, rosca, genere, snill, prestare, låna, prestare, låna, prestare, låna, prestare, låna, raggiungere, o no? Raggiungere, o no? Raggiungere, o no? Raggiungere, o no? Elettronico, elektronesk, elektronico, elektronesk. Collegare, cobla, collegare, cobla, collegare, cobla. Attraverso, eannom. Attraverso, eannom. Attività commerciale, virksomhet. Cucinare, cocchi. Cucinare, cocchi. Cucinare, cocchi. Bere, dricchia. Bere, dricchia. Bere, dricchia. Pagare, bitola. Pagare, bitola. Pagare, bitola. Genere, snill. Genere, snill. Prestare. Prestare, låna. Prestare, låna. Raggiungere, o no? Raggiungere, o no? Elettronico, elektronesk. Elettronico, elektronesk. Collegare, cobla. Collegare, cobla. Attraverso, eannom. Attraverso, eannom. Attività commerciale, virksomhet. Attività commerciale, virksomhet. Cucinare, cocchi. Cucinare, cocchi. Bere, dricchia. Bere, dricchia. Pagare, bitola. Pagare, bitola. Modificare, endring. Modificare, endring. Modificare, endring. Modificare, endring. Modificare, endring. fallire misluches bisogno trenga bisogno trenga bisogno trenga bisogno trenga ordine rekkefølge ordine rekkefølge ordine rekkefølge ordine rekkefølge negatio butikk negatio butikk negatio butikk negatio butikk spazio room spazio room spazio room spazio room forte forte sterk forte sterk forte sterk sterk tallo gull lento langsom lento langsom lento langsom lento langsom modificere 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 endring cane høn cane høn fallire fallire misslykkes fallire misslykkes bisogno trenga bisogno trenga ordine rekkefølge ordine rekkefølge negozio butikk negozio butikk spazio room spazio room forti sterk forti sterk giallo gull giallo gull lento langsom lento langsom aereo fly aereo fly aereo fly aereo fly straniero fremmed straniero fremmed straniero fremmed straniero fremmed Ghiglio. Liglia. Mercato. Mercato. Ricco. Ricco. Vendere. Sella. Vendere. Sella. Maestro. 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 A ritorno. A ritorno. Come tilbake. A ritorno. Come tilbake. A ritorno. Come tilbake. Protetario. Ayan. Protetario. Ayan. Protetario. Ayan. Protetario. Ayan. caccia yacht caccia yacht caccia caccia yacht aereo fly aereo fly straniero fremmed straniero fremmed ghiglio lilia ghiglio lilia mercato market mercato market ricco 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 sella vendere sella maestro har maestro har ritorno come tilbocchia ritorno come tilbocchia proprietario iron proprietario iron caccia yacht caccia yacht catturare o fang o fang o fang catturare o fang catturare o fang orecchio ora orecchio ora orecchio ora orecchio ora punto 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 studia studera studia studera studia studera studia studera sopravvivenza ove levese supravvivenza ove levese supravvivenza ove levese supravivenza ove levese coda holla coda holla coda holla insieme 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 perdere o tape perdere o tape perdere o tape perdere o tape sicuro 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 costoso dic costoso dic costoso ditt costoso ditt catturare o fange catturare o fange orecchio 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 punto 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 studia studera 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 predaggi orecchio o catturare klassiko orecchio e Sicuro Sicur Costoso Duit Metà Hol Metà Hol Metà Hol Metà Hol Comunicare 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 Mossa Beveghi sai Mossa Beveghi sai Mossa Bevege se Mossa Bevege se Domanda Sparge Domanda Sparge Domanda Sparge Domanda Sparge Debole Svok Debole Svok Debole Svok Debole Svok A buon mercato Billy A buon mercato Billy A buon mercato Billy A buon mercato Billy Salvare Logra Salvare Logra Salvare Logra Salvare Logra Freddo Col Freddo Col Freddo Col Freddo Col Stasera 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 Icrel Stasera Icrel Stasera Cielo Cielo ia Mossa. Bewege sei. Domanda. Sporsmol. Debole. Svok. Debole. Svok. A buon mercato. Billy. A buon mercato. Billy. Salvare. Logra. Salvare. Logra. Freddo. Col. Freddo. Col. Stasera. I quell. Stasera. I quell. Cielo. Himmel. Cielo. Himmel. I soldi. Penger. I soldi. Penger. I soldi. Penger. Sembrare. Simbrare. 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 trustingest. Giro Tur Giro Tur Giro Tur Giro Tur Fa Siden Fa Siden Fa Siden Fa Siden Gamba Bein Gamba Bein Gamba Bein Gamba Bein Impostato Set Impostato Set Set Impostato Set Impostato Set Mettere Set Mettere Set Mettere Set Mettere Set Appena Appena Bora Appena Bora Appena Bora Appena Bora Spingere Trick Spingere Trick Spingere Trick Spingere Trick Telescopio Telescop Telescopio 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 I soldi Penger I soldi Penger Sembrare Synes Sembrare Synes Giro Tur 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 Fa Siden Fa Siden Gamba Bein Gamba Bein Impostato Set Set Impostato Set Mettere Set Mettere Set Appena Bora Appena Bora Spingere Trick Spingere Trick Telescopio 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 Giù Ned Giù Ned Giù Ned Giù Ned Giocattolo Liechitoi giocattolo lìa chittòi giocattolo lìa chittòi giocattolo lìa chittòi terra iur terra iur terra iur terra iur squillare erigna squillare erigna squillare erigna squillare erigna blu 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 Galleggiante. Flyta. Galleggiante. Flyta. Al di fuori. Utenfor. All di fuori. Utenfor. Space Shuttle. Roomship. Space Shuttle. Roomship. Space Shuttle. Roomship. Strano. Roar. Strano. Roar. Strano. Roar. Strano. Roar. Morbido. Mic. Morbido. Mic. Morbido. Mic. Giù. Ned. Giù. Ned. Giocattolo. Giocattolo. Lechittoi. Giocattolo. Lechittoi. Terra. Yur. Terra. Yur. Squillare. Ringa. Squillare. Ringa. Blu. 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 Galleggiante. Galleggiante. Flyta. Galleggiante. Flyta. All di fuori. Utenfor. All di fuori. Utenfor. Utenfor. Space Shuttle. Roomship. Space Shuttle. Roomship. Drano. Roar. Strano. Roar. Scri. Morbido. Mic. Morbido. Mic. Nube. Scì. Nube Sci Nube Sci Nube Sci Danno Scoda Danno Scoda Danno Scoda Danno Scoda Sito web. Netspad. Sito web. Netspad. Percento. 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 Luce. Bianca. Vite. Bianca. Vite. Bianca. Vite. Bianca. Vite. Saltare. Hoppa. Saltare. Hoppa. Saltare. Hoppa. Saltare. Hoppa. Proprio. Egen. Proprio. Egen. Proprio. Egen. Ampo. Speciale. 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 feuille. Aquilone Droga Aquilone Droga Aquilone Droga Aquilone Droga Nube Sci Nube Sci Danno Scoda Danno Scoda Sito web Netstead Sito web Netstead Percento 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 Luce Lice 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 Bianca Vite Bianca Vite Saltare Hoppe Saltare Hoppe Proprio Egen Proprio Egen Speciale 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 Aquilone Droga Aquilone Droga Hanke Oso Oso Hanke Oso Hanke Oso Oso Altro Lice Altro Lice Altro Lice Altro Lice Lice Cerchio Circo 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 Cartone Animato Time of Film Cartone Animato Dinofilm Cartone Animato Dinofilm Cartone Animato Dinofilm nascondere jemmezi nascondere jemmezi nascondere jemmezi nascondere jemmezi roccia spain roccia spain roccia spain roccia Stein Forbici Socks Forbici Socks Forbici Socks Forbici Socks Cercare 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 elemosinare tiga significare mener significare mener significare mener significare mener hanke osso hanke osso altro else altro else cerchio cirkel cerchio cirkel cartone animato tino film cartone animato tino film nascondere nascondere jemmersej nascondere jemmersej roccia stein roccia stein Forbici. Socks. Forbici. Socks. Cercare. Söcchia. Cercare. Söcchia. Elemosinare. Tiga. Elemosinare. Tiga. Significare. Mener. Significare. Mener. Passeporto. Pos. Passeporto. Pos. Passeporto. Pos. Solitario. Ensom. Solitario. Ensom. Solitario. Ensom. Solitario. Insom. Febbre. Feber. Febbre. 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 Medicina Tavola Tavola Kikola Rianuna Kikola Rianuna Kikola Rianuna Kikola Rianuna Accadere C'è Accadere C'è Accadere C'è Poesia Dict Poesia Dict Poesia Dict Poesia Dict Divertente Moshom Divertente Moshom Divertente Moshom Divertente Moshom Preferito Favorit Preferito Favorit Preferito Favorit Preferito Favorit Pesseporto Poes Pesseporto Poes Solitario Insom Solitario Insom Febbre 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 Medicina Medicin Medicina Medicin Tavola Borde Che cola Che cola Che cola Che cola Che cola Renana Accadere C'è Accadere C'è Poesia Dict Poesia Dict Divertente Divertente Moshom Divertente Moshom Divertente Preferito Favorit Preferito Favorit Personaggio Corocter Personaggio Corocter Personaggio Corocter Personaggio Corocter Taglio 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 Di capelli Hoorclip Taglio Di capelli Hoorclip Markato Markatore Marker Marker Markatore Marker Markatore Marker Portafortuna Mascot Portafortuna Mascotte Porta fortuna Mascotte Porta fortuna Mascotte Ralligrare Oppmentra Ralligrare Oppmentra Ralligrare Oppmentra Ralligrare Oppmentra Evento Begivenhet Evento Begivenhet Evento Begivenhet Evento Begivenhet Scuotere Rista Scuotere Rista Scuotere Rista Scuotere Rista Muglie Cuna Muglie Cuna Muglie Cuna Muglie Cuna Lungo Lungo Lons Lungo Lons Lungo Lons Lungo Lons Skullo Tante Muglie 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 Marker Porta fortuna Rallegrare Rallegrare Evento Begivenhet Scuotere Risto Muglie Lungo Lons Lungo Lons Importante Vigte Importante Vigte Senza Uten Senza Uten Senza Uten Senza Uten Obedire Lido Obedire Lido Obedire Lido Obedire Lido Rapporto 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 Rapportiera Rapporto Rapportiera sicurezza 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 elettrico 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 ELECTRISK ANGOLO IORNA ANGOLO IORNA ANGOLO IORNA ANGOLO IORNA ESTUCCIO SOC ESTUCCIO SOC ESTUCCIO SOC ESTUCCIO SOC FATTO FOCTUM FATTO FOCTUM FATTO FOCTUM FATTO FOCTUM ESSONNATO SOVNI ESSONNATO SOVNI ASSONNATO SOVNI ASSONNATO SOVNI STRADA WEI STRADA WEI STRADA WEI STRADA WEI SENSE UTEN SENSE UTEN OBEDIRE LIDA OBEDIRE LIDA RAPPORTO RAPPORTIERA RAPPORTO RAPPORTIERA SICURED SICUREDZE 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 ELETRICO ELECTRISK ELECTRICO ELECTRISK ANGOLO IORNA ANGOLO IORNA ESTUCCIO SOC ESTUCCIO SOC FATTO FOCTUM FATTO FOCTUM ESSONNATO SOVNI ESSONNATO SOVNI STRADA VEI STRADA VEI TRAFFIKO TRAFFIK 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 AUTISTE SOFER AUTISTE SOFER AUTISTE SOFER AUTISTE SOFER VEHICOLO SURETAI VEHICOLO SURETAI VEHICOLO SURETAI VEHICOLO SURETAI POCHI FU POCHI FU POCHI FU POCHI FU FACEDED FU FACEDE FACEDE MISTA FACEDE MISTA FACEDE MISTA mista fumo roic fumo roic fumo roic fumo roic conservare buholla conservare buholla conservare buholla totale riel totale riel totale riel totale riel vero ekte vero ekte vero ekte vero ekte dentista tannlege dentista tannlege dentista tannlege dentista tannlege trafiko trafikk trafikk Autista Sioffeur Veicolo Pochi Far cadere Mista Far cadere Mista Fumo Roic Fumo Roic Conservare Buholla Conservare Buholla Totale Hiel Totale Hiel Vero Ekta Vero Ekta Dentista Tannlega Dentista Tannlega Albero Albero Tre Albero Tre Albero Tre Manifesto Manifesto Prokot Manifesto Prokot Manifesto Prokot Manifesto Importa Saken Importa Importa Saken Importa Importa Saken Consiliare consigliare rodghi assente fra Verne assente fra Verne assente fra Verne assente fra Verne dolorante sår dolorante sår dolorante sår dolorante sår gola hols gola hols gola hols mal di denti tonwerk mal di denti tonwerk mal di denti tonwerk mal di denti tonwerk Guarbaraba. Skop. Fuga. Flykt. Fuga. Flykt. Fuga. Flykt. Fuga. Flykt. Albero. Tre. Albero. Tre. Manifesto. Plakat. Manifesto. Plakat. Importa. Saken. Importa. Saken. Consigliare. Rodgi. Consigliare. Rodgi. Assente. Fraverne. Assente. Fraverne. Dolorante. Sore. Dolorante. Sore. Gola. Gola. Hols. Gola. Hols. Mal di denti. Tonverk. Mal di denti. Tonverk. Guarbaraba. Skop. Guarbaraba. Skop. Fuga. Fuga. Flykt. Fuga. Flykt. Fuga. Fuga. Shiness. Now.